Non ringrazio, che ormai è meglio sperare che sparare, è ancor meglio assaporare il miele. Ma il semispinoso giaciglio sceltomi non mi soddisfa. Troppo vicino allo stradone, temo la burbera compagnia di quelle sussultanti case d'acrobatica frenesia di ruote che sono gli autocarri. Mi allontano anche da un monumentale mulino a vento e dalla sua casacca di quercia scioccamente tronfio, perché cravattato di ali d'asino tali da macinare le nuvole, vado cercando il miele. L'aria mansuefatta si arricchisce di tendenza al cerchio e all'ebbrezza traslucida. L'urlo di un bosco di rovere mi accoglie da amico, ma garbatamente mi avvio in un giardinetto di ciliegi che, timidi e spauriti, ombreggiano di un loro verde di fogliuti versi liberi una ventina di palpitanti alveari, le cui casette hanno ognuna la originalità istoriata e ricamata di una villetta con minuscola grata e minuscola tavoletta in pendio. Ape! Artista insoddisfatta può essere contenta dei tuoi cieli stemperati sulle mie labbra. Sei l'inventore di nuove salive, l'aero cuoco, di dolci celestiali, e poi che non sono un serafino né un cherubino, sono indegno di te. Deve essere ottimo questo miele di api, altrettanto sagge che selvagge, pazienti scienziate nel nutrirsi di questi circondanti fieni in fiore, coriandoli e artinisia. Le pregusto favorevolissime queste api, e certamente a loro vantaggio le lontane vicine, sempre più ravvicinate dal sole cocente, colline di gesso si sono felpate tutte di erba verdone. Per divertirle, poiché sono ispirate vagabonde, l'aereo pittorico cielo ad ampia tavolozza turchina tinge i pascolosi meandri del Bogushar di porci rosa, cosicché contento della sua ancor vegeta antichità barbuta, la steppa si fuma tutta da sé col suo rosolato quella tabacco d'oro. Annoiatissima Russia, godi il teatro sintetico di guerra. Miele, le tue lentissime goccioline trasparenti girano in alto, verdorate, soavi e orgogliose, e nello scendere diventano le molli sfere della profumata maternità cosmica. Miele immenso, goccia lenta che contieni vellutatamente il purissimo volto di Gesù a guisa di lampada caritatevole, tu insapori l'insipidità universale, tu sagomi sapori indecisi, colori vaghi e profumi sconclusionati, tu gonfi di assoluto la relatività uniforme, tu concreti le fluttuanti voluttà inafferrabili, sei un gocciolante cuore benefico, sei una dolce pazzia sulle labbra, sei un ardore creativo di nuovi zuccheri da raffinare, sei l'infantilità quasi divina, armoniosamente annodi, archi, traiettorie, raggi, ombre, baci, distanze, acque, rintocchi a S maiuscole di strade, sai indorare in bocca il triste buio della terra, elegantizzi e impreziosisci volgarità, quantità e peso, e la tua luce immortale condensata che scende lentissima sulle guance pallide della bontà, con un sentimento carnale persuasivo che invoca dalle labbra un accento umano che sappia formulare un grazie. Levigatissima la curva grassa con appena una sola puntina che scodinzola una sua letizia in miniatura, così benignamente vivi, insegni e ammonisci, o miele della steppa. Ora apri una nuova dolcezza nel centro della tua dolcezza di poco fa, cosicché nell'assaporarti con la lingua al cielo mi innalzo, scendo, mi sprofondo nei misteriosi labirinti di 2, 3, 60, 100 svariate altre sconosciute e da esplorarsi soavità zuccherine, tutte diverse e tutte tue, da tempo pronte ad aprirsi, spalancarsi per ognuna delle mie papille gustative. Ho compreso il tuo ammonimento, miele, e poiché da ogni papilla della mia lingua si affretta un messaggero verso la mia anima più remota, odo che dice: è giunta la bontà delle bontà, e tutte le acredini amare saranno già, sono sconfitte, voi bambini e bambine cantate a bocca aperta, o meglio mostrate la lingua, che l'aria è piena del migliore zucchero sciolto ed offerto dal buon Gesù, re delle benefiche trasparenze volanti.